Hai mai sentito quella fitta allo stomaco quando ti confronti con gli altri e ti sembra di essere sempre un passo indietro? Uno dei dolori più grandi della vita è proprio questo, paragonarsi agli altri. Ci capita spesso di pensare, perché lui ce l'ha fatta e io no? Ma raramente ci fermiamo a capire una cosa semplice: il suo cammino e il mio non sono lo stesso cammino. Ricorda questo: se un pesce volesse volare come un uccello, passerebbe tutta la vita a sentirsi non abbastanza, anche se può attraversare l'intero oceano. E se ti dicessi che questo modo di pensare ti sta rubando la felicità, senza che tu te ne accorga? Ed è proprio per questo che voglio raccontarti una storia. Una storia che può cambiare il modo in cui guardi a te stesso. C'era una volta un piccolo villaggio vicino a una città, ai margini di una grande foresta silenziosa. In quel villaggio viveva un ragazzo di nome Lucas. Era gentile, lavoratore, ma portava dentro di sé un peso invisibile. Lucas aveva un'abitudine che lo rendeva infelice: si paragonava continuamente agli altri. Quando vedeva un suo coetaneo avere successo, pensava: vorrei essere come lui. Se incontrava qualcuno più ricco, più veloce, più sicuro di sé, sentiva nascere dentro una voce: io non sarò mai abbastanza. E più ascoltava quella voce, più perdeva fiducia. Faceva fatica a concentrarsi, a gioire, a vedere il proprio valore. Fino al giorno in cui qualcosa cambiò. Un pomeriggio, nel villaggio, arrivò un uomo anziano. Tutti lo chiamavano Nonno Elias. Non parlava molto, ma quando lo faceva, la gente si fermava ad ascoltare. C'era qualcosa nei suoi occhi che trasmetteva pace. Lucas lo avvicinò con timidezza e disse: lavoro duro, ma quando vedo qualcuno migliore di me mi sento inutile, come se non fossi mai abbastanza. Nonno Elias lo guardò a lungo, poi sorrise. Domani mattina, disse, vieni con me nella foresta. Il giorno dopo, Lucas arrivò presto. La luce del mattino filtrava tra gli alberi e il silenzio era profondo. Guarda intorno a te, disse nonno Elias. Cosa vedi? Lucas osservò e rispose: alberi di ogni tipo. Alcuni alti, altri bassi. Alcuni carichi di frutti, altri no. Nonno Elias annuì. E se un melo si lamentasse perché non è alto come una palma? O se una palma desiderasse avere i frutti del melo, non ti sembrerebbe strano? Lucas sorrise. Sì, sarebbe assurdo. Eppure, disse il vecchio con dolcezza, è esattamente quello che facciamo quando ci paragoniamo agli altri. Nonno Elias lo condusse fino a uno stagno poco distante. L'acqua era calma, limpida. Sotto la superficie, alcuni pesci nuotavano con naturalezza. Poco più in alto, un uccello attraversava il cielo. Immagina, disse nonno Elias, se un pesce desiderasse volare come quell'uccello. Lucas scosse la testa. Sarebbe infelice, è fatto per nuotare. E se l'uccello volesse vivere sott'acqua? Continuò il vecchio. Nemmeno quello avrebbe senso, rispose Lucas. Ognuno ha il suo posto. Nonno Elias sorrise. E allora perché continui a desiderare la vita di qualcun altro? Quelle parole colpirono Lucas nel profondo. Per la prima volta capì che il confronto gli stava rubando la gioia. Da quel giorno smise di misurarsi con gli altri. Iniziò a coltivare ciò che era davvero suo. Col tempo, la fiducia tornò. La vita cominciò a sembrargli più leggera, più luminosa. E quando qualcuno gli chiedeva il segreto, rispondeva sorridendo: un pesce non è nato per volare, ma se nuota può attraversare l'intero oceano. Se questa storia ha parlato anche a te, prenditi un momento, respira e chiediti quale cammino è davvero tuo. Se vuoi, lascia un like e iscriviti al canale. Qui condividiamo storie che nutrono l'anima e ricordano chi siamo davvero. E grazie di cuore per essere rimasto sino alla fine.